Buongiorno, oggi ci divertiamo un pochino perché la poesia è fatta anche di cose per divertire, per giocare, la poesia è anche gioco, è anche divertimento. Io ho scritto una poesia in napoletano, si chiama Mardella Bella, che tradotto significa cacchina bella. Ve la voglio prima tradurre dal napoletano in italiano e poi dopo ve la dirò in napoletano, che è una lingua fantastica, una lingua che in qualche modo fa ascoltare la dolcezza del suono, ecco, si sposa a volte con proprio la melodia, divertiamoci, ecco, c'è bisogno anche di divertirci. Mardella bella, cacchina bella, e poi nascesti tu, cacchina bella, sembravi una scultura di terra scura, e ti defecò un sedere tra le foglie nel silenzio che cercava l'ombra. Marzo odorava di un tanfo di cantina mentre asciugava il vino a uno straccio. Era uno straccio che stringeva una mano dell'anima accalorata dei Luciano. I Luciani è l'abitante del borgo Santa Lucia a Napoli. Cercava un angolo, un piccolo angolo tra la moltitudine delle foglie per lasciarci un pezzo di cacchina fresco fresco. E finalmente si liberò il tuo sedere e nascesti tu, che eri una cacchina dura e nera. L'aria spandeva la puzza più sincera quando con una scorreggia si disegnavano le ore. Madonna, la pancia, non ho più dolore di pancia, e mentre una salsiccia si arrostiva tu ti seccavi insieme all'ombra e alla sera. Vedete, a volte si riesce a fare poesia anche con gli argomenti più sconsci. Ve la voglio dire in napoletano. Mardella bella, e poi nasciste tu, Mardella bella, pariva una scultura di terra scura, e te cagai in culo mesi il fronte in tuo silenzio che cercava l'ombra. Marza trovavi tanto la cantina mentre asciuttavo vino una mattina, era una pezza che stigneva la mano, l'anima pampato Luciano. Cercava un angolillo mesi il frasco per ci lasciare uno strunzo, frisco frisco. E finalmente si spilai il cuore, e ascisto tu, una merda tosta e nera. L'aria spaneva fiede più sincero quando uno pirata si segnava l'ora. Maronna panza, non tevi più dolore panza. E mentre una salsiccia si arrosteva, tu ti seccavi insieme all'ombra e la sera. Ecco, ci siamo divertiti. Si può fare poesia anche ed essere anche melodici, anche con gli argomenti più sconsci. Speriamo che ci siamo divertiti. Tra video che faccio di natura seria perché riflettono sulle cose, di natura storica, ci sono anche questi video che io faccio per divertimento. Buona giornata, vi auguro buona settimana. Ciao, ciao, ciao.